Hai lode d'Allah, il clementissimo, il misericordioso, il Signore dei mondi e Allah subhanahu wa ta'ala. E la preghiera sia sul profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e la preghiera su tutti i profeti, che Dio li benedica e benedica il profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cari fratelli, inshallah, riprendiamo inshallah la storia del profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cari fratelli, siamo arrivati all'altezza che il ragazzo sta per imparare, cioè andare dal mago per imparare, cari fratelli, cioè imparare le lezioni di magia. E abbiamo detto, cari fratelli, c'è un monaco nella sua strada che lui sempre pregava Allah subhanahu wa ta'ala, sempre in prostrazione. Il ragazzo si meravigliò trovando questo monaco che fa così. Allora, chiedendo una volta, quando ha finito il monaco, ha chiesto: ma tu qual è il tuo Signore? Il monaco inizia, cari fratelli, a parlare di Allah, a parlare della grandezza di Allah subhanahu wa ta'ala, a parlare della fede, a parlare degli insegnamenti di fede, che Allah subhanahu wa ta'ala è il creatore e Allah subhanahu wa ta'ala il Signore dei mondi, che non c'è divinità, non c'è qualcuno tranne Lui. Allora, cari fratelli, inizia il mago a dare insegnamenti al ragazzo di fede, della fede che non è la fede in cui lui crede, non la fede che il re è il Dio cioè del mondo, ma il mago insegnò al ragazzo il vero Signore è Allah subhanahu wa ta'ala. Allora, cari fratelli, il ragazzo continuò ad andare così, però si ritardava sempre quando andava dal mago, veniva sempre tardi. Allora il mago inizia a rimproverarlo, inizia a picchiarlo perché lui ritarda sempre. E quando torna alla sua famiglia, la famiglia inizia a picchiarlo, a rimproverarlo perché ritardi tanto. Allora raccontò questo discorso qua al mago, dicendo: mi rimproverano perché io vengo da te. Allora il mago ha detto, per salvarsi, ha detto: non di a loro, se vai dal mago di che mi hanno trattenuto la mia famiglia, e se vai come si chiama, dalla tua famiglia di che ti ha trattenuto il mago, per salvarsi, cari fratelli. Allora perché ha come si chiama? E questo, cari fratelli, non è una bugia, non è una bugia, perché lui c'è una situazione di pericolo per lui. Allora, cari fratelli, lui continua ad andare dal mago e a imparare la magia e a imparare dal monaco, a imparare la fede. Una volta, cari fratelli, questo ragazzo, mentre veniva nella sua strada, trovò un leone grandissimo che ferma la strada delle persone a passare. Allora ha detto: oggi saprò qual è la strada che devo seguire, la strada della magia o la strada del monaco che conosce Allah subhanahu wa ta'ala. Allora ha preso un sasso piccolo, cari fratelli, perché lui voleva un miracolo di Allah subhanahu wa ta'ala per indicargli la verità. Allora ha preso un sasso e ha detto: oh Signore mio, se la strada del tuo monaco che ti conosce, il tuo servo di Allah, il tuo servo, è quella che ami, o la strada della magia, fammi, qual è se la strada del tuo, come si chiama, il monaco è quella che ami, oh Signore mio, fai che questo sasso piccolino uccida questo leone, per far passare le persone, che le persone hanno paura, non riescono più a passarla. Allora, cari fratelli, lui con quel sassolino lo manda al leone, il leone muore di colpo, cari fratelli, poi passano le persone. Allora andò, cari fratelli, dal monaco dicendo quello che era successo.
Ha detto che Allah ha parlato e gli ha detto, vedi quello che è successo, e Allah subhanahu wa ta'ala oggi mi ha fatto vedere quale strada seguire. Allora, cari fratelli, inizia questo monaco che prega Allah subhanahu wa ta'ala a insegnare al ragazzo che la fede non è così, che la fede Allah ti farà la prova, cioè perché, cari fratelli, non è dire io credo senza fare le prove, il Signore ci fa la prova. Allora lui ha detto, il Signore adesso ti farà la prova, oh figliolo, adesso entrerai e farai e sarai provato, però quando avrai una prova dura o avrai le prove, non dire di me, lasciami che io, come si chiama. E poi, cari fratelli, Allah subhanahu wa ta'ala ha dato un miracolo a questo ragazzo che faceva guarire il cieco, che è nato cieco, chi aveva la malattia di pelle, il labbroso, è iniziato a guarire le persone nello Yemen, finché le persone lo hanno amato, cari fratelli, lo hanno amato. Poi lui diceva alle persone, credete nel Signore, è Allah subhanahu wa ta'ala che lui che vi farà guarire, non sono io, non si fa prendere i soldi, non si faceva pagare per fare questo, ma lui voleva che la gente credeva, e tanta gente lo ha amato, e tanta gente nello Yemen lo amano e l'hanno seguito, tante però il re non voleva questa cosa qua. Allora, cari fratelli, con il tempo, cari fratelli, succede un fatto, che il re aveva un suo, come si chiama, un suo della corte, un suo vice della corte. E questo vice si cicò, non ha più, non vede più, ha avuto una malattia e non inizia più a vedere. Allora ha sentito che c'era questo, come si chiama, del re, ha sentito che hanno detto, che la gente diceva che c'era un ragazzo che faceva guarire. Allora, cari fratelli, ha preso tutti i suoi beni e li ha portati dei regali da portare a questo ragazzo, di dire, se mi fai guarire ti darò tutto quello che vuoi. Allora, andando da questo ragazzo, il ragazzo dice, tu devi credere in Allah, credere nel Signore dei mondi, è Lui che ti farà guarire, io non ti posso far guarire, chi fa guarire è Allah subhanahu wa ta'ala, il clemente subhanahu wa ta'ala, il clementissimo subhanahu wa ta'ala, è Lui che fa guarire. Allora, cari fratelli, questo ragazzo insegna la fede. Allora lui ha detto a lui, se tu credi in Allah, Allah ti farà guarire. Infatti, quello lì del vice del re, che si sedeva con il re, ha detto, io credo in Allah subhanahu wa ta'ala. Allora il ragazzo passò le sue mani sui suoi occhi e inizia di nuovo a vedere. Allora, cari fratelli, qui ci fermiamo, inshallah. Chi non ha capito qualcosa, inshallah, in questa storia, partecipiamo, inshallah, e ci capiamo punto per punto, inshallah. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.